Allora, ieri a una convention della Disney sono riuscito ad avere miracolosamente il trailer di episodio 7 Il secondo trailer Non l'ho ancora visto perché volevo farlo con voi, ok? Siete pronti? Siete pronti? Apply E' come l'altro? No, è ma l'altro! Sento Dio, è l'altro! Anche la stessa frase! Che pacco che mi ha dato! Puttana, non solo! Slappi i pacconi con le spada croce! Degli con quella cazza di spada croce! Degliene! Staccagli quella in la mente del cazzo, sento Dio! Puttana, vuoi miei! Puttana, senni! Puttana, quanti storm! Madonna, che figata! Uaaaaa! Lì! Un, due, una, due! Gah! Hickering! Dai! Gritavi! Nello spazio! Deg! Deg! Puttana, dai! Lì, la cola plastica! Montoglio quella la plastica, sento Dio! Via quelle labbra di merda! Salto! Puttana, bué! Luke! Quel capuccio! Non lo so, sei figo, Luke? Con la barba, Luke, sento Dio! Telefona spada? Frase fatta? I am the pussy! SIIII! SIIII! L� hai vedere? Canta! Naaaaa! NOOOO! The Force Wiggins! Total de Forcewiggins! Madonna! Sto malissimo, santo Dio! Ah! Sto malissimo, santo Dio! Malissimo! Malissimo! Sto troppo male! SANTO DIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIII troppo costovale pezzone pezzone